Componenti, parte di ricambio membrana. Questa scatola contiene la membrana, alcune guarnizioni e il piatto col kit di viti. Poi c'è il gruppo relè, gruppo interruttori azionato da questa leva. Quindi questo è un tuffo con gli relativi o-ring. Manuale istruzione. Manuale istruzioni anche per la valvola, per la membrana.